Vivo in un cubo adesso, vivo in un cubo, cioè l'ho fatto nel modo minimo indispensabile perché non venga raidato Ma sì, portalo con te, fagli provare la Rusty Experience, ma che fortuna questo ragazzo che ti ha incontrato E dentro di me io penso, è insomma Questo ragazzo viveva Rusty in una maniera, come dire, felice, serena, senza troppi problemi fino ad oggi Come le cose cambiano un po' Questo qua dall'84, veramente, non ha mai avuto un problema E sto tipo da venti giorni, cioè, da quando hanno wipato Dall'inizio del server sto in quel cubo e ci metto le robe Be careful, man, it's going to grind you Going to what? Where are you from, man? I'm from Italy Do you know, porca madonna Ok Eh, too well Eh, esatto, oddio Era proprio un porca madonna Sentito dal cuore Eh, non si può sbagliare, quella è la parola chiave universale per gli italiani Devo chiedere se mi conosce Secondo me non mi conosce, altrimenti vorrebbe riconosciuto la mia voce Ehi Oh, che c'è? Il tuo microfono suona piuttosto bene Ah, davvero? Questo è il contrario Ma sei, infatti sei ironico probabilmente No, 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 sono serio Minchia, sei, me li hai sentiti i russi quanto cazzo gracchiano? Madonna Dio, sembra che ce l'hanno nel culo il microfono Sì, comunque, no, grazie per il feedback Perché è il primo giorno che uso questo mic Quindi mi fa piacere che non suoni come i russi Devo fargli un inganno della cadrega, signori Ma non so come fare Vabbè, ovviamente se hai tempo, se hai la pazienza Certamente Eh Se esce di nuovo, se esce di nuovo un numero che non è uno Tu giochi l'uno, hai vinto quasi sicuro Davvero, è così? Ragazzo mio Per poco Ok, ho vinto E ho vinto 200 scraps Con questa cazzata Porca puttana Smetto di giocare E tutti a casa Cioè, riesci a craucciare fisso? Che premi un tasto e resta craucciato sempre No, non l'ho mai messo come bind Perché mi sta sui coglioni Prima mi si indolensiva il dito a premere sempre control Adesso è tutta un'altra cosa Cioè Sarebbe il fatto che craucci e cammini? Esatto Quando dovrebbe succedere il suono del passo Tu lo copri Magari vedi proprio il pattern e lo copri Ma proviamo Non ci avevo mai pensato a sta cosa Guarda, ti faccio vedere come si copre Aspetta, ti faccio vedere come si copre Con un po' più di esperienza, guarda No, no L'ho capito adesso Pensavo ti stessi lamentando perché non riuscivi a coprirlo No, no O scoreggi Io pensavo che era bestia vera perché non riuscivi No, no, funziona No, no, serve per coprirlo Come quando devi mettere il ladder Se devi mettere il ladder Sei con qualcuno O anche da solo Gridi e butti giù la ladder sul muro E loro non sentono che mi ha solo la ladder Ah che è? Sembro pirla ma Comunque non avevo mai beccato Non avevo mai beccato un italiano Una volta ho scritto pure Erotamente disperato che ho scritto in chat Italian Som Italian Guy Let's make pizza together Cose proprio così stereotipate Che non fanno manco ridere Però non rispondeva nessuno E gli italiani purtroppo sono Pochi e stronzi Spesso e volentieri Esperienza personale Eh, stronzi perché? Non lo sapevo Eeeh Cioè conosco tanta gente meravigliosa E tanti altri molto stronzi Quante ore hai su Rust? Forse un centinaio Forse un centinaio Ma è perché giocai per tantissimo tempo Un paio d'anni fa Cioè di recente Erav fatte solo una decina di ore Quindi tantissimo tempo Un centinaio d'ore Eh non lo so Non lo so Non lo so No, no, ok, ok Va bene Relativamente Non ho idea degli altri Quanto abbiano Eh Distruggono ogni volta Eh, migliaia Qua la media è molto alta 8.000 ore addirittura Sì, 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 sì Anche perché questo gioco Richiede molto tempo E per imparare tutto quanto Tante cose Devi veramente starci dietro Un bordello È una giungla Cioè è un simulatore Di come sarebbe il mondo Senza una società Quindi è molto Immersivo Cioè ti devi guardare alle spalle Anche saggio il ragazzo Cioè queste cose qua La gente ci fa la fame Per diventare schillata Sul Rust Mi hanno ucciso dopo Due minuti Perché non so sparare Ma giochi in solo Con un team Con un team Immagino No, no Completamente da solo Eh Ho avuto Ho fatto dei tentativi Di team Cioè mi hanno Mi hanno tirato dentro Mi hanno usato come Gnomino asiatico Per farmare le cose E mi hanno cacciato fuori Uccidendomi Cioè una cosa del genere Vivo in un cubo Ci ho fatto un cubo Di due Due cubi di pietra uniti Perché la gente dice Vabbè detto non c'è un cazzo Invece detto c'è un mondo di roba Praticamente si regge in piedi Per 40 giorni C'è scritto Cioè ho proprio esagerato Con le risorse Che ci ho messo dentro Ma non so manco Che cazzo sto facendo Cioè dovrei fare la workbench Di livello 3 Quello è Quello che devo fare adesso Oppure trovarmi un team Però Non Non trovavo gente italiana I tedeschi ti uccidono Due volte quei tedeschi Sono finiti C'è stato lo stesso Diciamo Triste epilogo Eh allora Teamiamo per oggi Vuoi fare team up Ma non sei tedesco Un corso di italiano avanzatissimo Bravo Non credo Non credo Se mi tradici C'ho giusto un paio di scraps Non è che c'ho Guardami la tua fiducia Posso dirti che ho Giusto un paio di migliaia di ore Quindi onestamente Non La roba Se voglio la tiro su Ma vuoi invitarmi nel team Vuoi fare La formalità La formalità Ok Bene L'arma più potente Che ho addosso adesso È Lo sparachiodi Non è un problema Fra Fai combo balestra sparachiodi Ti ammazzi un full gear Dai fammi vedere dove cazzo abiti Così vengo A giudicare casa tua Però aspetta un attimo Quello che ho appena detto È molto sus Amico mio Giudicare Guarda Insegno di Insegno di Prima cosa Toh Ma che è sta roba Eh vabbè Tanto poi te la riprendi Dai comunque Non mi serve Non mi serve sta roba Riprenditela dai Comunque adesso Eh ma se siamo un team Ciò che tu è mio Ciò che è mio è tuo Ma certo Capisci 5 minuti Un attimo Va bene ci sta Bravo non ti fidi E questa è la regola numero uno Di questo gioco Bravo Dopo due team di tedeschi Che mi hanno Sodomizzato Voglio crederci Cioè Vabbè niente Comunque preferisco Seguirti perché Eh io non ho casa Io non ho casa Io ho appena startato C'ho le occa Una verde E stavo andando a provare A fare il giro di tessere Per tentare la oil Questo era il mio piano iniziale Allora facciamo così Allora facciamo così Se andiamo vicino A dove abito Prendo un sacco di pietra E ti aiuto a mettere Su una base E magari non lo so Se vuoi tu La usiamo per team Sì Va bene va bene va bene Allora signori Io lo voglio trastare Il mio Il mio sesto senso Mi dice comunque Non fidarti mai di nessuno Su Rust Però Non percepisco Grandi incongruenze Nel suo parlato Comunque sì Io sono del nord Te invece dove sei? Sono Canosa di Puglia Vicino a Bari The Bari Ti mostro casa Però dentro ci sono i fucili I shotgun trap Quindi Non so se Devi scaricarle Non conviene farti entrare Vabbè vai tra Se non puoi farmi entrare Non è un problema Ho letteralmente Sei Shotgun trap Però non so se funzionano Sono piantate sul soffitto Non voglio testarle su di te Sei Ma dove cazzo le hai messe sei? Non ci stanno sei No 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 Ti giuro Sono tre Nel quadrato di sinistra E tre nel quadrato di destra Tutte sul soffitto Davanti alla borsa Che puttana Non lo so Mi sembravano i detti di gente Avevo tanta pietra La sicurezza non è mai troppa Se centra nel bersaglio E beh cazzo sei Io mi auguro che uno lo centri Vabbè Non me l'ho mai reidato Fino ad ora Però Mi chiedevo Se colpiscono Nel bersaglio Se sparassero dritto Non prenderebbero nessuno No Non lo so Per qualche motivo C'ha l'automira La trappola No no Non ha l'automira Ma il cono d'azione Della shotgun trap È veramente ampio Quindi se la shotgun trap Tu la metti qua nel fondo Che guarda verso la porta Anche se io sto qua davanti Crociato Non mi ammazza subito Però mi fa danno E non mi fa entrare Se mi alzo Mi spacca la testa Piazzo giù la bag Apri la porta E ti faccio vedere che funziona Eh però chissà Quante munizioni Uso adesso Ho il alimentario pieno Il alimentario pieno Aspetta no Lascia Apri questa porta Sono nudo Guarda non entro neanche Vedi che mi spara Spostati Porco di iso Insomma Direi che un paio di shotgun trap Le ha messe Allora Manca l'airlock Ha messo 700 shotgun trap Secondo me è sincero L'assenza dell'airlock Poi mi fa un cubo di pietra Immaginiamo una base Cubo enorme Voglio partire con Voglio partire con Il trastato Ma perché è morto? Ma vedi che l'hanno accoppato Con la porta aperta A parte che se c'è la porta aperta Ci sono 700 shotgun trap Ehi è venuto un tizio Ha ammazzato Mi ha ammazzato vicino alla porta Eh porco di iso Ma che sfiga Aspetta neanche la pietra Lo sai che è live il tipo No ragazzi assolutamente no Ma è questo il bello Io voglio la rust experience Quella vera porca puttana Ma poi cambia tutto Io voglio le cose naturali Spara una parola bannabile Eh sti cazzi Sì Questo si chiama airlock Tu devi entrare dentro nel triangolo Altrimenti non riesco ad aprire Non riesco a farti uscire Entra dentro Vai vai in fondo in fondo Vedi perché così non puoi entrare Arca madonna Io volevo la chiave Dio madonna de cristo La chiave voleva puttana Eva No fra la chiave Fidati di me E' una bella idea la chiave E' un'idea veramente incredibile Eccezionale Dove guardi scemo L'hai fatto fuori Yes sir Se avessi 3000 ore Magari ti direi Mica dati una spicciata Ma nei 100 ci sta Ma per ora fa una bellissima impressione Sto cristiano Magari mi sbaglio Ancora una volta Ed è un figlio di troia clavoroso Chi può dirlo signori Io sono un eterno romantico ragazzi Una chance la darò sempre a chiunque Non mi farò condizionare Dal mio passato E dalla gente di merda Che ho incontrato Non ci posso fare niente Non riesco ad odiare tutti A prescindere Non posso Non è nel mio stile Ma non mi seguo Ragazzi Altrimenti Porca puttana Mi avrebbe detto Ah Uè sindaco Uno per la voce Due perché starebbe vedendo la live O potrebbe essere uno di quelli Che mi segue No scusami O dicendo una cosa Alla mia consorte Che mi fa incazzare ogni tanto Cioè magari uno di quelli Che dice Uè sindaco Di proprio Porca madonna Tieno a nove sindaco Tanti cuori come sempre Cuore rosso Cuore rosso Cuore rosso Cuore rosso Cuore rosso Indio di puttana Eh Non l'ha digerita La parte della cappa Non l'ha andata giù Non l'ha presa bene Madonna Come ti è andata bene Che ero un HP Andiamo Dobbiamo comunicare In privato ragazzi Sennò poveraccio Lo falciano Ogni volta che C'è di casa Sei un maiale Boh me lo sono inculato Ma che era lui Ma che voleva raidarci Sì sì Lanciaranno i freni Gli esplosivi Incredibile Io riesco a sfruttare Anche i nostri difetti A nostro vantaggio Bitch Ah quindi tu vieni sotto casa A camperarmi Perché ci senti parlare E uso questa cosa Contro di te Figlio di puttana Questo qua torna Immediatamente Eh Può essere che sia incazzato Adesso Quello Stanno raidando Eh Se inserisci il codice Paguro Riceverai Un cazzo culo Porco Eh Sei pronto ragazzo Time to shine Togli il silenziatore Da quella merda Sei tranquillo Fra sei in ottime mani Pidati di me Allora punta la porta Beh E infatti per questo che c'è Poi siete lì a dire Ma sì Portalo con te Fagli provare la Rusty Experience Questo ragazzo viveva Rusty In una maniera Come dire Felice Senza troppi problemi Fino ad oggi Come le cose cambiano un po' Questo qua dall'84 Veramente Non ha mai avuto un problema Oggi raidato Però ha lockato la porta Bravo Ah Ciucciami i coglioni Un'arma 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 e dei proiettili Qualunque Occhio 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 Minchia c'ha un culo Questo ragazzi Che è Qualcosa di importante Mezzo millesimo di secondo Gli prendeva il SAR Che culo sto cristiano Ragazzi Porca buttana Quanta porca Gente c'è Torna C'è la festa Di benvenuto Festa di bentornato Ma che cazzo è Ma com'è possibile Ma com'è possibile Tieni Tieni l'arma E ancora qua Ancora qua Ancora qua Ancora qua Ancora qua Ancora qua Sempre di fianco alla base Infatti Vai Esci No no Cuti un altro Eh sono in tre Orcudisa addirittura Miglia di puttana Fanno panino Andiamo più vicino Alla base tua Uno l'ho fatto Dietro di noi Ho fatto anche l'altro Oh oh Stanno tornando dal Supermercato eh Eh parco C'è un altro sfigato Qua fuori Che door camper Eh voglio farlo For real Un altro qua sotto Sulla destra Fatto Ah un altro Da in fondo Funghi errato Trecent Trecentosettanta E un altro ancora Gioco di merda Ce la fai raccogliermi un'arma Ho sempre fightare In condizioni impossibili Con quattro cure Con dieci di vita Con trenta cristiani addosso Cazzo Allora c'è da dire che Lui gli vuole entrare in base Ma non sa che ci sono Ottantaquattro torretti E shotgun trap Se frad me non fa cazzate E lascia le shotgun trap Cariche Lui non entra Può rompere tutte le porte Che vuole Ma lui non entra Madonna ladra ragazzi Fastidio Riesce a farmi delle pere? Eh ci provo Cazzo è sta musica? È mio fratello Che sono il piano Sono la stessa sonorizzata Ma in che senso? Ah posso anche fare Una song request Già che ci siamo Magari ci fa un sottofondo Eh non penso Non penso Ah io l'adoro Sto cristiano Perché adesso arriva la notte Quindi o lo stronzo Torna incazzatissimo Di notte Ma dubito That's mad bait Del cazzo Eh ma ha fatto Quello dietro Porca puttana Porco Diez visori Il pianoforte Fra Tieni Tieni il visore notturno Basta suonare Nuvole bianche Nuvole bianche Eh Scusate Se suonare Nuvole bianche Dettami il cazzo Oddio Ma come Ma come Dettami il cazzo No Assolutamente no Non gratisci Nuvole bianche La casa Che abbiamo fatto dopo Quella di fronte È Decaying Ho capito Ma come ha fatto a vedermi Non ce l'aveva La torcia Ragazzi Comunque Nuvole bianche È un bel pezzo Eh ragazzo Capisco che sia un artista Che Che abbia le sue Però insomma Ma che sfighe Non mi si cappa 82 Però sono 86 Ma mo sono in tre a raidare Ho mancato gli amici Oh bravo Mi stanno facendo il culo Proia porca Adesso forse magari Che lo stanno raidando Un pochettino Potrei sentirmi in colpa Ti va di un lusso Devastante Che ho tre di vita Ma puoi devi ringraziare La dea di Rust Che io abbia tre di vita Perché sennò Ti spaccavo il culo Ma in scioltezza proprio Eh O sono in quattro qua fuori Presi singolarmente Cazzo a uno Cazzo all'altro Cazzo all'altro Adesso in quattro Devono giocare Oh no way Attenzione Cerca gli alleati Come kill everyone È nudo Frati Fa gli alleati Sbagliati Che cazzo Questo gioco È famoso Per avere delle Hitbox Grosse così Adesso voi ditemi Che in quella Swingata di mannaia Io ho colpito il muro Muro che stava Alla sua spalla destra Qua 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 ho messo la hit Rompendo il culo Al tipo di AK Che ha cercato Di redarci all'inizio Sapevo che avrei creato Una guerra Fa parte del gioco Mi hanno proprio Arato Eh fra Mi spiace Vabbè no Non fa niente Se penso a cioccare Il ferro La pietra L'hanno fatti tutti veloce Col Jackhammer Non è che La roba era assai Il resto Gli scraps Avevo appena fatto I blueprint Non ce n'erano Me l'ho solo affezionato Posta base C'avevo da 20 giorni Tipo Da quando hanno Wipato Eh fra Purtroppo Io risveglio Gli animi Rancorosi Di Riosplayer Ciao tizio Eh eh L'ho visto L'ho visto Ah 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 Ti ha fatto fuori Pure a te Perché ci hanno Tutti nove anni Eh Arca madonna Beh penso di essermi guadagnato Un pochettino La tua fiducia Ho lottato con i denti E con il cuore Per difendere La tua base Non credevo ci tenessi così tanto Da dire questa frase Se ci ho guadagnato Un teammate Sono in profitto Nettamente Se quel teammate A livello di base Un cazzo Non ho perso niente Non ho perso niente Eh la madonna Zio povero Tu fratello sono al piano Tu sono il violino Però eh Guarda lo sono davvero Il violino Che puttana Preso Porca troia Scusa Rast Ma che l'ho ucciso io Sì C'è un tipo a terra Gli dare una cetta nei denti Non muore Ma poi ho visto Che tu c'hai Certe skill Porca miseria Non pensavo L'avremmo gestita così Cioè io ero letteralmente Stavo camperando alla porta E usavo poco a poco le armi Quando ero sicuro Di fare qualcosa Poi tu invece Ti buttavi e Oh Li ammazzavi anche due alla volta Cioè assurdo Un po' di game sense Un po' di culo Un po' di tutto Eh stronzi Voi siete sempre qua a criticare Guardate qua Nel po' di culo Nel po' di culo Però una roccia È veramente Ambizioso Ah puttana Scusa Non avevo capito Che faccivi il giro Eh ti tiro su Ti tiro su L'uomo perde la casa Finché il fratello Che entra a suonare il pianoforte Mi fa pisciare Ve lo giuro Chezzo di pianoforte Porco due Open the door Open the door I hear you Uno morto Bravo Bravo Madonna Bravo Puttana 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 che mossa Sì tu è criptica Di bello abbiamo preso Ma fuori sono almeno in due ancora E uno armato di pistola Cazzo di merda Lasciamo la roba dentro Arriviamo da fuori Magari con qualcosa Proviamo a girarli da dietro Cioè abbiamo una benzettina Della minchia E loro sono fuori con le P2 Vio Va bene Proviamo a raccattare due puttana Che sto da facendo Magari gli passa la voglia La regola dell'uno Che diceva il mio amico Ti sei conciato già così Cioè respawni un attimo Lo che succede è questo Ma che sei tu Il rompicoglioni Che stava fuori casa If you have a couple of scraps I can multiply your scraps By using Ah Ok Non ti ha trastato molto Vabbè Ho sparato a salve Magari era ricco Mi dava certo scrap Puttana Non c'è un'altra Ma non ti rompio le ossa cadendo di qua No Devi attivare l'abilità del passo felino Quella passiva Non lo so più Scherzo Non ci sono abilità passive Stavo già cercando su google Anche se vabbè Cioè sarebbe assurdo Se fossero ancora lì Don't do it man Urca bagaccia maiala Che liscio Non uscire No No Vabbè Non ci credo Ma tu sei vergine Dalla testa ai piedi Vergine You never had sex Si ha raidato la porta ragazzi Sono rimasti qua dentro Tutto il tempo Fermi ad aspettare E' veramente Veramente Incredibile Lo so che cazzo di Hanno raidato la porta di ferro A posto Ho una sola D'ultima domanda Da farti Dimmi tutto Frequenti cose Come youtube E twitch Sì Anche come Diciamo Professione Ah Perché volevo dirti Che sei su scherze a parte No Cazzata a parte Sei in live su twitch Da quanto tempo Da tutto il giorno Meraviglioso E volevo ringraziarti Perché è stata un'avventura Veramente bella I miei ragazzi l'hanno apprezzata Ci siamo divertiti Sei veramente un bravo ragazzo E non ti nego Che mi piacerebbe giochicchiare Ancora con te In futuro Certo Mamma mia Vado a vedere Magari la tua serie Magari il tuo format di twitch Si chiama proprio Facciamo team up Con un deficiente Che riammo la gente Assolutamente no Signori La live di oggi Può terminare qua Un bacino al braccio Grazie di cuore Per essere stati con me Grazie di cuore Per tutte le sub E le sub E i beat E noi ci pecchiamo domani Alle 5 Buonanotte per i miei Fate i bravissimi Ma non troppo Grazie a tutti Grazie a tutti